il peso della sera. Cos'è? Dov'è il silenzio? La quiete è soffocata dal delirio. Il mondo mi circonda di quel nulla nel divenire gemino dei venti. Ora la luce è avara, terrificante appare la mia notte, è il timido bagliore d'un momento, s'è spento sotto il peso della sera. L'opaco luccichio di amare scaglie. Nell'aria limacciosa del mattino, unto di noia e di pensieri strani, mi guardo attorno e vedo solamente l'opaco luccichio di amare scaglie. È sempre tutto uguale e per la via mi appaiono soltanto marionette incolonnate, tutte quante uguali e ignare della strada già tracciata. Per loro non c'è nebbia, è tutto chiaro, ma la sirena col malvagio canto le ammalia e le trascina nell'inferno. Ora una strana quiete mi divora. Ora una strana quiete mi divora. Malita attorno come fosse vento. Il sole, l'ombra e il forte temporale, che un tempo eran fattori dei miei sogni, si son ritinti di cromie volgari. Il sole brucia e tace, è un astro muto. L'ombra spegne i colori quando è sera e il forte temporale fa paura. Un tempo invece, quando ti sognavo, il sole era armonia di colori, l'ombra nascosta, fonte di speranza, e il forte temporale era la voce che urlava alla bufera, il mio tormento. Ed ora che il silenzio è la tua voce, m'avvolge questa lenta e strana quiete, come alito di vento quando è sera. E il grande carro muore ad occidente, lasciandomi l'amaro dell'estate.
riflessioni. Un colombo malato, una bambola rotta, una fronte che scotta, tanta pena nel cuore. Nel giardino d'inverno non germoglia la foglia e rimane la voglia del profumo dei fior. Ma l'estate è lontana e la vecchia contrada ripropone la strada dell'antico dolor. Sospiro d'un sogno. In questo tramonto di luce l'ascolto è un flebile suono, un lento lamento lontano, un volto dal velo celato. È il sospiro d'un sogno, un sogno mai nato, che giace nel fondo di quest'anima, persa nel vortice buio, di vana speranza annegata dal tempo. Questo tempo tiranno, mai sazio di brama, che tutto divora e condanna. Non resta più nulla, né sole, né sale, né vento, né mare. E il mio umile fiore, d'appassita corolla, chinando il suo stelo, nel buio più buio, si perde e s'affanna. Ti ho vista tra la folla, ti ho vista tra la folla, ma non c'eri, era soltanto l'eco del ricordo di quel lontano alito di luce che all'ombra d'un aprile aperto al sole mi ha arroventato l'anima, lasciandomi il profumo di infinito. Ora l'attesa è vana e soffocante, la primavera ormai si è fatta gelo e sulle labbra resta amaro fiele. Thank you.
sento la luna. Talvolta non mi riconosco. Mi rileggo e mi chiedo, chi è costui? Mi avviluppo in quesiti quantistici. Punto il dito verso la luna e riesco a sentire il suo raggio femmineo, freddo e avvolgente. Sento un'altra dimensione. Volo verso sogni caotici, privi di senso comune. Mi accorgo che la luna mi chiama, mi dice che vuole vedermi. Rimango a guardarla. Essa mi abbaglia. Sorrido lasciando scorrere nell'ombra una lacrima. Piango per il nuovo passaggio. Piango di gioia o per dolore, nell'attesa di una prospera vita, accompagnata da lei. Intreccio di vita. Pennellate di colori rendono animati quei disegni che, prendendo luce, mostran l'arte dalle mille sfumature. Arte e passione che, in un intreccio di colori, mostran con gran risalto la bellezza del creato in tutte le sue forme, che imprigionano la vita.